amici, ben ritrovati. Oggi andiamo a vedere come realizzare questa graziosissima bambola a coniglietto. Spero che il tutorial vi sia utile e gradito. Andiamo a vedere come l'ho realizzata. Per realizzare la testa della bambola abbiamo un anello magico di 6 maglie. Stringiamo l'anello e facciamo una media in ogni maglia e saranno 12 maglie lavorate. Una maglia e un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Ogni 3 maglie facciamo un aumento e saranno 30 maglie basse. Ogni 4 maglie facciamo un aumento e saranno 36 maglie basse. Ogni 5 maglie facciamo un aumento e saranno 42 maglie basse. Ogni 6 maglie facciamo un aumento e saranno 48 maglie basse. Lavoriamo le 48 maglie per altri 2 giri. Ogni 7 maglie facciamo un aumento e saranno 54 maglie basse. Lavoriamo per altri 17 giri, 54 maglie basse. Ogni 7 maglie facciamo una diminuzione e saranno 48 maglie basse. Ogni 6 maglie facciamo una diminuzione e saranno 42 maglie basse. Ogni 5 maglie facciamo una diminuzione e saranno 36 maglie basse. Ogni 4 maglie facciamo una diminuzione e saranno 30 maglie basse. Ogni 3 maglie facciamo una diminuzione e saranno 24 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo una diminuzione e saranno 18 maglie basse. Una maglia e una diminuzione per tutto il giro e saranno 12 maglie basse. Lavoriamo le 12 maglie per altri 6 giri e poi stacchiamo il filo, andiamo a riempire bene con l'ovatta sintetica e rigiriamo il collo all'interno. Andiamo a staccare il filo e andiamo a rigirare questa parte qui del collo all'interno in modo da poter poi inserire il collo del corpo in questo foro. Andiamo a riempire bene con l'ovatta sintetica dando bene la forma alla testa. Per realizzare le gambe utilizzo il filato bianco e vado a fare una catenella di 10 maglie con questo filato. Ora vado a lavorare 10 maglie basse da questo lato della catenella, poi giro dalla parte di sotto e lavoro altre 10 maglie dalla parte di sotto della catenella. In totale saranno poi 20 maglie lavorate. Facciamo un aumento alla prima maglia e un aumento a metà del lavoro e saranno 22 maglie lavorate. Un aumento alla prima maglia, un aumento a metà del lavoro e saranno 24 maglie. Un aumento alla prima maglia, un aumento a metà del lavoro e saranno 26 maglie. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 24 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 22 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 20 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 18 maglie. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 16 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 14 maglie basse. Andiamo a lavorare le 14 maglie per altri 6 giri. Ora facciamo una maglia bassissima e andiamo a fare le catenelle. Facciamo 1, 2 e 3 catenelle, entriamo nella stessa maglia lavorandola in costa, così, sempre lì dove abbiamo fatto la maglia bassissima, andiamo a fare di nuovo una maglia bassissima, lavorando sempre nella stessa maglia. Vado a fare 1, 2 e 3 catenelle e di nuovo ripeto nella prossima maglia una maglia bassissima. Ripetiamo questa sequenza per tutto il giro in modo da ricamare così le nostre calze. Facciamo questo piccolo merletto intorno di 3 catenelle e una maglia bassissima nella stessa maglia per tutto il giro. Chiudiamo con una maglia bassissima e ora possiamo andare a sostituire il filato con il filato color carne e andiamo a lavorare in costa dietro. Dobbiamo prendere la maglia in questo modo e lavoriamo le 14 maglie prendendole in costa. Posizioniamo in questo modo. Lì dove abbiamo fatto le maglie prima all'interno in costa andiamo a lavorare le 14 maglie. Così semplicemente. Lavoriamo le 14 maglie basse per altri 20 giri e poi stacchiamo il filo e andiamo a fare un'altra uguale. Terminati i giri possiamo staccare, andiamo a riempire bene con l'ovatta sintetica e ne facciamo un'altra allo stesso modo. Per le braccia con il filato color carne abbiamo un anello magico di 6 maglie, stringiamo l'anello e facciamo un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie basse. Lavoriamo le 12 maglie per altri 3 giri.
una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 10 maglie basse. Lavoriamo per altri 20 giri 10 maglie basse. Terminati i giri andiamo a riempire con la vatta sintetica e poi proseguiamo i giri con le diminuzioni fino a chiudere completamente la parte e stacchiamo il filo. Ho riempito il braccio con la vatta sintetica e vado ora a fare le mie diminuzioni una dopo l'altra fino a quando saranno finite le maglie e chiudiamo. Chiudiamo poi il lavoro e andiamo a fare un altro allo stesso modo. Dopo aver completato anche la seconda gamba la dobbiamo andare ad unire. Facciamo in questo modo. Siamo in questo punto, andiamo a fare una catenella e ci andiamo ad unire all'altra gamba. Lavoriamo tutto il giro della nostra gamba, la mettiamo nella parte dritta, così con i piedi verso l'esterno, e andiamo a lavorare unendo questa gamba qui all'altra gamba. Lavoriamo le 14 maglie basse da questo lato qui e incorporiamo anche questa gamba. Dopo aver lavorato le 14 maglie per questa gamba andiamo a lavorare la maglia qui centrale che abbiamo fatto la catenella e andiamo a lavorare anche le 14 maglie da quest'altro lato. In totale dobbiamo lavorare 14 maglie più una maglia qui di catenella più 14 maglie più una maglia. In totale saranno poi 30 maglie lavorate dopo aver fatto tutto il giro. Quindi lavoriamo queste 14 maglie, lavoriamo la catenella con la maglia bassa, lavoriamo le altre 14 maglie e poi lavoriamo la catenella anche dalla parte di dietro. Totale 30 maglie basse. Mettiamo il marcapunti e facciamo ogni 4 maglie un aumento e saranno 36 maglie basse. Andiamo a riempire bene le gambe con la vatta sintetica e poi facciamo ogni 5 maglie un aumento e saranno 42 maglie basse. Lavoriamo le 42 maglie per altri 3 giri. Ogni 5 maglie facciamo una diminuzione e saranno 36 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 34 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 32 maglie basse. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 30 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 28 maglie basse. Una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 26 maglie basse. Lavoriamo le 26 maglie per altri 5 giri. Facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento a metà del lavoro e saranno 28 maglie basse. Un aumento nella prima maglia, un aumento a metà del lavoro e saranno 30 maglie basse. Lavoriamo per altri 2 giri 30 maglie basse e riempiamo con l'ovatta sintetica. Andate ad inserire bene l'ovatta sintetica all'interno, dovete pressare bene in modo che la bambola possa tenersi da sola, altrimenti se non riuscite a riempire bene poi non si reggerà e avete bisogno poi di qualche sostegno all'interno. Se invece andate a premere per bene, a spingere bene l'ovatta nelle gambe e nel corpo, non ci sarà bisogno. Ogni 3 maglie facciamo una diminuzione e saranno 24 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo una diminuzione e saranno 18 maglie basse. Una maglia e una diminuzione per tutto il giro e saranno 12 maglie e riempiamo bene con l'ovatta sintetica. Una diminuzione nella prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 10 maglie basse. Lavoriamo le 10 maglie per altri 6 giri e poi stacchiamo il filo e riempiamo bene. Riempiamo bene il corpo, diamo bene la forma e anche nel collo riempiamo bene. Se occorre andate a mettere uno stecchino per reggere la testa all'interno prima di andare a cucire la testa. Per i capelli della bambola vado ad utilizzare questo filato e vado a fare un anello magico di 6 maglie. Stringo l'anello e poi faccio un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie lavorate. Una maglia e un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Ogni 3 maglie facciamo un aumento e saranno 30 maglie basse. Ogni 4 maglie facciamo un aumento e saranno 36 maglie basse. Ogni 5 maglie facciamo un aumento e saranno 42 maglie basse. Per la frangia davanti dobbiamo lavorare per 6 volte 16 catenelle e 16 maglie basse. Ritorniamo quindi per 6 volte questo lavoro. Poi dobbiamo lavorare 18 maglie catenelle per 12 volte. Poi andremo a fare le trecce, saranno 54 maglie catenelle e 54 maglie basse per 12 volte e poi ripetiamo dall'altro lato
le 18 maglie per 12 volte. E così come ho detto andiamo a cominciare la frangia. Andiamo qui nella prima maglia e facciamo una maglia bassissima e lavoriamo 16 catenelle. Giriamo il lavoro e lavoriamo 16 maglie basse, facciamo un no per girare e lavoriamo 16 maglie basse nelle 16 catenelle. Torniamo di nuovo alla base, facciamo una maglia bassissima, lavoriamo di nuovo 16 maglie basse e questo lavoro dobbiamo fare per 6 maglie. Dobbiamo fare 6 maglie in questo modo, di 16 maglie a 16 maglie basse. Ho lavorato per 6 volte le 16 maglie, ora vado a lavorare per altre 6 volte però 18 maglie, anziché lavorare 16 catenelle vado a lavorare 18 catenelle e le vado a lavorare per altre 6 volte, quindi per altre 6 maglie. Ho lavorato 18 catenelle, ora vado qui e vado a lavorare, ho fatto 18 maglie basse e vado a chiudere con una maglia bassissima nella prossima maglia e di nuovo lavoro le 18 maglie, così come abbiamo fatto queste, solo che saranno leggermente più lunghe, le due maglie più lunghe, e quindi faccio per altre 5 volte lo stesso lavoro e poi andremo a fare quelle più lunghe in modo da fare le trecce. Allora andiamo a lavorare così per altre 5 volte le 18 maglie. Dopo aver lavorato anche le 6 maglie di 18 maglie di catenelle, andiamo ora a lavorare 54 catenelle e lavoriamo 54 maglie basse per altri 6, devono essere più lunghi in modo da poter fare la treccia. Ho realizzato altri 6 pezzi da 54 maglie e ora vado a fare 12 pezzi da 18 maglie, poi vado a ripetere 6 maglie di 54 dopo aver fatto queste 12 e poi vado a fare le ultime 6 di 18 maglie catenelle. Quindi andiamo a fare ora 12 maglie di 18 catenelle e siamo arrivati qui. Ho lavorato le 12 maglie di 18 maglie catenelle e ora vado a fare 6 maglie lavorate con 54 catenelle e poi vado a fare le ultime 6 con 18 catenelle in modo da terminare tutto il giro. Quindi ho cominciato con la frangia che erano 16 catenelle e ne ho fatte 6, poi ho fatto 6 da 18, poi ho fatto 6 da 54 e ora vado a ho fatto poi 12 da 18, ora vado a fare 6 da 54 e termino con 6 da 18. Il giro in questo modo. Ho terminato le ultime 6 da 18 e questi saranno i capelli che andremo a mettere sulla testa. La parte davanti sarà quella che abbiamo realizzato con le 16 catenelle, poi vengono questi laterali e questi più lunghi andremo a fare le trecce. Poi ovviamente la pettinatura la potete decidere voi, potete farle anche tutti lunghi come preferite. Per le orecchie andiamo a fare un anello magico e lavoriamo però questa volta a maglie alte, andiamo a fare 6 maglie alte nel nostro anello e poi chiudiamo il lavoro. Chiudiamo l'anello, andiamo a stringere, blocchiamo il filo e questo sarà l'orecchio. Dopo aver chiuso il filo andiamo a fare un piccolo nodo e stringiamo e poi andiamo a cucire al lato della testa. Io gli occhi li vado ad inserire dall'anello magico che dalla testa a 20
giri. Arrivati a questo punto vado a mettere il primo spillo in modo da indicare la parte dove andrò a sistemare l'occhio, e poi vado a calcolare circa 7 maglie di distanza tra un occhio e l'altro. Poi vedete voi come vi piace di più. Vado ad utilizzare questi occhi con questo piccolo occhiello, però potete mettere qualsiasi tipo. Io vado ad utilizzare questi che sono con la sicurezza. Vado a mettere il filo e vado a posizionarli proprio in questo punto. Entro lì dove ho inserito il primo spillo e vado a sistemare il primo occhio. Posso togliere ora lo spillo e vado a bloccare questo occhio qui. Entro dall'altra parte dove ho l'altro spillo e vado ad inserire anche l'altro occhio. Tiro bene in modo che scivola bene tutto il filo all'interno. Vado a posizionare l'altro occhio all'interno del filo e così vado a cucire tutti e due gli occhi. Ripasso più volte fino a rinforzarli per bene. Ripasso di nuovo dentro all'occhiello e vado a bloccare questo, e poi ripasso dall'altra parte e blocco anche di nuovo anche l'altro fino a quando saranno ben saldi. Vado poi a passare un po' di filo bianco intorno all'occhio alla base di sotto. Questo è facoltativo, potete farlo oppure no, se vi piace lo fate, se no non lo fate. Entro nel laterale qui e vado a fare la stessa cosa anche per l'altro occhio. Poi con un po' di filo nero vado a fare le ciglia. Volendo, per le ciglia possiamo utilizzare anche soltanto il filo marrone anziché nero, vedete voi quello che vi piace di più. Andiamo a fare le nostre ciglia sull'occhio e poi facciamo anche le sopracciglia. E con lo stesso filo andiamo a fare anche le sopracciglia. Passiamo un po' in modo da rinforzare un po' e farle notare un po' di più. Stessa cosa anche per l'altra parte. E infine con il filato color carne andiamo a realizzare il nasino. Passiamo un po' di volte nello stesso punto da un lato e l'altro tra i due occhi e realizziamo il naso. E ora dobbiamo andare a bloccare i capelli. Andiamo a mettere bene uno dietro l'altro, così sulla parte davanti e sulla parte di dietro e i laterali. Poi andremo a fare le trecce e dobbiamo cucire per bene tutto, maglia per maglia. Blocchiamo magari prima con gli spilli tutte le parti, così non si spostano durante la lavorazione, e le andiamo a cucire bene tutti intorno. Anche nella parte di dietro andiamo a mettere tutti belli in fila uno dietro l'altro, utilizzando gli spilli li andiamo a bloccare per bene. Lasceremo questi i due laterali più lunghi che andremo poi ad intrecciare. Se invece li avete fatti tutti lunghi, naturalmente dovete soltanto metterli in questo modo e bloccarli con ago e filo. Fermate prima con gli spilli, ve lo consiglio, così non si spostano mentre li cucite. Io vado a lasciare qualcuno davanti libero, questi più corti, e vado a
cucire poi bene tutto intorno dalla parte di dietro e laterali. Queste altre invece le sono andate ad intrecciare. Volendo le potete intrecciare o solo sotto, quindi le applicate dritte fino a un certo punto e andate a intrecciare solo sotto, oppure fate come me, intrecciate da sopra fino ad arrivare giù. Faccio in questo modo: vado a prendere 2 catenelle, 2 2, vado a dividere in 3 pezzi così le mie catenelle e vado a fare una treccia morbida. Non vado a stringere molto, ma vado semplicemente ad accompagnare piano piano la treccia in questo modo fino ad arrivare all'estremità. Poi vado a legare con un piccolo fiocco, posso utilizzare anche un po' di filo bianco o del nastrino come preferite, e andiamo a legare alla base la treccina. Arrivate qui, vado a fermare la treccia con un po' di filo e ora possiamo andare a cucire bene tutto intorno. Andiamo con il filo e con l'ago e andiamo a cucire tutto per bene. Per le orecchie da coniglietto, con il filato bianco abbiamo un anello magico di 6 maglie. Stringiamo l'anello e facciamo un aumento in ogni maglia e saranno 12 maglie lavorate. Una maglia ornamento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Facciamo un altro giro di 18 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Lavoriamo le 24 maglie per altri 12 giri, poi stacchiamo il filo e andiamo a stringere un po' sotto. Possiamo staccare il filo, poi andremo a cucire questa base qui con ago e filo e andremo a stringere in questo modo. E abbiamo creato così le orecchie. Andiamo a fare un'altra allo stesso modo. Per realizzare il cerchietto dove mettere le orecchie da coniglietto vado a realizzare una catenella di 40 maglie. Lavoro per altri 3 giri 40 maglie basse nelle 40 catenelle. Possiamo staccare il filo e dobbiamo andarlo a cucire. Prima di andarlo a cucire possiamo inserire anche un po' di filo di ferro in modo da poterlo poi togliere e mettere dalla testa della bambola. Questo è facoltativo, se invece volete renderlo fisso andate a cucire sulla testa. Vado ad inserire un po' di filo di ferro e vado a cucire maglia per maglia chiudendolo in questo modo all'interno. Ho preso la misura del filo di ferro e vado a piegare leggermente. Volendo possiamo mettere un po' di scotch di carta all'estremità e poi andiamo a cucire all'interno. Con ago e filo andiamo a chiudere prima questa base qui e poi andiamo a stringere l'orecchio. In questo modo blocchiamo bene tutto e poi andremo a posizionare sulla fascia. Ho chiuso tutta la base, vado a piegarla in questo modo e chiudo in modo da stringere la base di sotto dell'orecchio. E do un po' la forma all'orecchio. Ho tagliato il filo di ferro, ho messo un po' di scotch di carta e ora vado a cucirlo all'interno della fascia. Vado in questo modo e vado a cucire i due lati chiudendo il filo di ferro all'interno. Chiudo in questo modo bloccando il filo e vado a fermare il filo di ferro all'interno del cerchietto. Dopo aver chiuso tutto possiamo dare un po' la forma e andiamo a provare sulla testa e poi andiamo ad applicare le orecchie al centro da un lato e dall'altro. Andiamo semplicemente a cucire. Con ago e filo andiamo a cucire le orecchie al cerchietto. E questo è il cerchietto con le orecchie. Per il vestito abbiamo una catenella di 30 maglie. Lavoriamo 30 maglie, lavoriamo 30 mezze maglie nelle 30 catenelle. Facciamo un aumento nella prima maglia e un aumento nell'ultima maglia. In totale saranno 32 mezze maglie. Un aumento nella prima maglia, un aumento nell'ultima maglia e saranno 34 mezze maglie.
un aumento nella prima maglia, un aumento nell'ultima maglia e saranno 36 mezze maglie. Ogni 5 maglie facciamo un aumento e saranno 42 mezze maglie. Per questo giro lavoriamo le prime 10 mezze maglie e poi andiamo a fare delle catenelle in modo da realizzare le maniche. Andiamo a lavorare prima le 10 mezze maglie nelle 10 maglie e poi andiamo a fare le catenelle. Ora andiamo a fare 6 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Lavorate le nostre 6 catenelle, saltiamo 6 maglie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, saltiamo le 6 maglie e andiamo a lavorare 10 mezze maglie nelle 10 prossime maglie. Ora andiamo a lavorare di nuovo 6 catenelle, saltiamo 6 maglie, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e andiamo a lavorare le restanti a mezze maglie. Ora andiamo a lavorare per altri 4 giri 42 maglie. Dobbiamo lavorare anche sulle catenelle. Quindi entriamo in ogni maglia, andiamo a fare la nostra mezza maglia entrando anche qui. Saranno sempre 42 mezze maglie. Questo giro lo andiamo a lavorare a maglie alte. Andiamo a fare la lavorazione in costa dietro e andiamo a fare ogni 6 maglie un aumento e saranno 48 maglie alte. Ogni 7 maglie facciamo un aumento e saranno 54 maglie alte. Terminato questo giro possiamo andare ad unire le due parti in modo da chiuderle e proseguiamo il lavoro lavorando questa volta ogni 8 maglie un aumento e saranno 60 maglie alte. Ogni 9 maglie alte andiamo a fare un aumento e saranno 66 maglie alte. Ci chiudiamo nella prima nostra maglia con una maglia bassissima e andiamo a fare questa volta ogni 10 maglie un aumento e saranno 72 maglie alte. Andiamo a fare un altro giro di 72 maglie alte. Ogni 11 maglie facciamo un aumento e saranno 78 maglie alte. Facciamo un altro giro di 78 maglie alte. Andiamo ora a lavorare in costa davanti e dobbiamo fare 3 maglie alte nella stessa maglia. 2 e 3, vado nella prossima e faccio una maglia bassissima, ripeto l'operazione di 3 maglie alte nella stessa maglia e una maglia bassissima nella prossima. Tutto questo lavorato in costa davanti. Proseguiamo tutto il giro così. Possiamo poi staccare il filo dopo aver fatto il giro e vado a prendere questo filato beige più chiaro e andiamo a fare per 2 giri di maglie alte lavorate in costa, prendendo la maglia qui che avevamo lasciato sotto a queste che abbiamo appena lavorato, e dobbiamo andare a fare 2 giri di maglie alte di 78 maglie alte. Dopo aver fatto 2 giri di maglie alte con questo colore, i 2 giri di 78 maglie, dobbiamo andare a fare così come abbiamo fatto qui. Dobbiamo lavorare le nostre 3 maglie alte nella maglia sottostante e dobbiamo fare poi una maglia bassissima nella prossima. Proseguiamo la stessa lavorazione che abbiamo fatto alla base di quello rosa. Anche per questo dobbiamo fare 3 maglie alte nello stesso punto e una maglia bassa, 3 maglie alte e una maglia bassa per tutto il giro. E terminiamo così il vestito nella parte di sotto. Per realizzare le scarpe vado a utilizzare lo stesso filato che ho utilizzato per i capelli e vado a fare una catenella di 6 maglie.
lavoro 6 maglie basse dalla parte di sopra della catenella, giro e lavoro 6 maglie basse dal lato di sotto della catenella. In totale saranno 12 maglie lavorate. Facciamo una maglia a un aumento per tutto il giro e saranno 18 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Un aumento nella prima maglia, un aumento a metà del lavoro e saranno 26 maglie basse. Lavoriamo le 26 maglie però lavorate in costa dietro, prendiamo la maglia in questo modo e facciamo il giro lavorandola così. Andiamo a sostituire il filato con quello rosa e andiamo a lavorare per altri 3 giri i 26 maglie con il filato rosa. Una diminuzione alla prima maglia, una diminuzione a metà del lavoro e saranno 24 maglie basse. Ora dobbiamo fare una maglia bassissima e dobbiamo raggiungere il laterale. In base al lato della scarpa dove dobbiamo andare a mettere il cinturino, legarlo, dobbiamo andare a girare. Se ci troviamo dall'altra parte andiamo a fare le maglie bassissime dall'altro lato e andiamo a raggiungere il laterale della scarpa. Raggiunto il laterale della scarpa andiamo a lavorare, facciamo così, uno in meno se non sono troppi, e andiamo a fare una catenella di 10 maglie. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e 10. Per fare il fiocchetto alla fine della scarpa faccio in questo modo, vado a fare altre 3 catenelle, 1 2 e 3, lavoro una mezza maglia nella prima maglia, faccio la mezza maglia, poi faccio una maglia bassissima nella maglia centrale e poi di nuovo una mezza maglia, e questo sarà il fiocchetto. Vado poi a cucire dall'altro lato della scarpa e vado a cucire bene stringendo la parte centrale del fiocchetto. Vado dall'altro lato della scarpa e vado a bloccare il fiocchetto a mo' di fibbia, così vado a stringere la parte centrale con ago e filo e creo così il fiocco alla base del cinturino. Passo più volte fino a rinforzare e poi vado a dare bene un po' la forma. Andiamo poi a inserire la scarpa al piedino e il cinturino naturalmente va messo dal lato opposto all'altro. Se per dire avete cominciato da questo lato andate a mettere di là, se invece avete cominciato da questo lato la catenella dovete metterla dall'altro lato. Per le maniche entriamo qui nel buchetto e dobbiamo andare a lavorare 12 mezze maglie, una maglia in ogni maglia sottostante. Facciamo tutto il giro in questo modo, realizzando 12 mezze maglie nelle 12 maglie. Ora andiamo a fare una maglia ornamento per tutto il giro e saranno 18 mezze maglie. Facciamo un altro giro di 18 mezze maglie, una maglia, una diminuzione per tutto il giro e saranno 12 mezze maglie. Facciamo un altro giro di 12 mezze maglie e poi stacchiamo il filo e andiamo a fare lo stesso lavoro anche per quest'altra manica. Inseriamo il collo nella testa e andiamo a cucire. Passiamo l'ago lungo dalla parte del collo fino ad arrivare alla testa e andiamo a bloccare. Bloccata bene la testa andiamo a cucire anche le orecchie qui ai lati e poi andiamo a cucire bene tutti i capelli intorno, anche la base di sotto. Con ago e filo andiamo a cucire le braccia al lato, possiamo passare il filo da un lato e l'altro oppure cucire intorno come preferite. Io vado a passare il filo da un lato e l'altro in modo da poterle poi muovere. Potete fermare sempre con gli spilli e poi andare a cucire. Per il grembiule avviamo una catenella di 48 maglie, lavoriamo 48 maglie alte nelle 48 maglie catenelle. Ora andiamo a fare 18 catenelle, saltiamo 18 maglie e lavoriamo 12 maglie alte e poi di nuovo andiamo a fare 18 catenelle e ci andiamo ad agganciare nell'ultima maglia.
ho lavorato 18 catenelle, ho saltato 18 maglie, ho lavorato 12 maglie alte, poi ho fatto di nuovo 18 catenelle, ho saltato 18 maglie e ho fatto una maglia bassissima nell'ultima maglia. Ora andiamo a girare il lavoro e andiamo a lavorare di nuovo 48 maglie alte sulle 48 maglie. Ora andiamo a lavorare in questa dietro e lavoriamo ogni 7 maglie un aumento e saranno 54 maglie alte. Ogni 3 maglie facciamo un aumento e saranno 72 maglie alte. Facciamo un altro giro di 72 maglie alte. Ogni 11 maglie facciamo un aumento e saranno 78 maglie alte. Facciamo un altro giro di 78 maglie e poi andiamo a fare lo stesso bordino che abbiamo fatto alla fine del vestito. Dopo aver fatto l'altro giro di 78 maglie alte vado a fare, come ho fatto lì, 3 maglie in ogni maglia e una maglia bassissima nella prossima fino a terminare tutto il giro. Vado a fare la stessa lavorazione che abbiamo fatto qui, la andiamo a fare anche intorno alle maniche del grembiule. Volendo, la parte del grembiulino sotto la possiamo fare anche in quest'altro modo. Andiamo a fare così, saltiamo una maglia, andiamo nella prossima, facciamo 3 maglie alte nella stessa maglia, poi saltiamo una maglia e andiamo a fare una maglia bassissima. Decidete voi se volete farlo come la base di sotto oppure così. Saltiamo una maglia, andiamo a fare 3 maglie alte nella stessa maglia, 1 2 e 3, saltiamo una maglia e facciamo una maglia bassissima e ripetiamo questa sequenza, oppure la fate come abbiamo fatto il vestito. Andiamo a fare la stessa lavorazione che abbiamo fatto alla base di sotto del grembiulino, la andiamo a fare anche all'interno della manica del grembiule. Entriamo in questo punto e andiamo a fare, prendiamo la maglia così e andiamo a fare la stessa lavorazione che abbiamo fatto sotto. Facciamo 3 maglie alte nella stessa maglia, 1 2 3 2 e 3, saltiamo una maglia e facciamo una maglia bassissima. Ripetiamo la sequenza di 3 maglie alte nella stessa maglia, quindi saltiamo una, andiamo qui, andiamo a fare 1 2 e 3, saltiamo una maglia, facciamo una maglia bassissima e ripetiamo la sequenza per tutta la manica del grembiulino. Ed eccola terminata, questa è la mia bambola coniglietta terminata. Ho aggiunto il cerchietto con le orecchie da coniglietto, ho messo il grembiulino, l'ho applicato con una piccola perlina qui, la stessa cosa ho fatto per il vestito, ho cucito questa perlina dietro e queste sono le scarpine con il fiocchetto laterale. Spero che il tutorial vi sia piaciuto, vi mando un grande bacio, un grande abbraccio e lavoriamo che ci consoliamo. Ciao ciao e fatemi le vostre richieste, vi aspetto tutti al prossimo. Ciao, un bacio. Grazie a tutti voi amici di Creiamo Annalisa per il vostro sostegno ed affetto, grazie per ogni commento, condivisione e contributo alla crescita di questo canale. Continuate a seguirmi perché il viaggio continua. Con gratitudine, Creiamo Annalisa. Un bacio e un abbraccio.